Musica Musica Gioia per gli occhi Hai chiamato la tua nave come un uccellaggio Ade, questi signori sono l'orgoglio della nostra nuova confederazione Ed Touch, Ben Hornigold, James Kidd Vai portare una pistola? Calma, Ben Ade mi ha salvato Stiamo cercando una ciurma per salvare con la mia nave Sai, ci sono tanti bravi marinai qui Ma stai attento Una nave piena di uomini del re è appena arrivata Causano guai e la fanno da padroni Bene Vedrò chi posso trovare Grazie a tutti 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 A dopo, Ade Grazie a tutti Grazie a tutti Non dovevi permettere a dei testimoni di identificarti Tu non distingui un argano da un cabestano Mi hai tirato su dagli abissi, capitano Jack ti ringrazia Grazie a tutti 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 Grazie a tutti